maschere di suono su uomini di legno, uomini di pietra. Un rito di eliminazione. Far tintinnare le bestie, vibrare le corna, squillare la vita, sprigionare l'inferno. Durante il rito nessuno parla, nessuno grida. La danza rituale si svolge in un silenzio astratto, metafisico, interrotto soltanto dal cadenzato lamento dei campanacci dei mammutones, dallo squillo delle sonagliere degli insocadores e dal sibilo della socca. 12 mammutones, anziani uomini con addosso sammastrucca, la veste di pelle di pecora, con le spalle cariche di campanacci di bue, la testa circondata da un fazzoletto rosso cupo e il volto coperto da una maschera di legno nero, savisera. 2 occhi sbarrati, una bocca stravolta da un ghigno doloroso. Camminano in colonna, a due con un passo ritmico. Una danza cadenzata, rotta, carica di furore inesploso, scandita dal saltello ferino, come di bue impastoiate, che fa rimbombare cupamente i campanacci bovini appesi alle loro spalle, sossonazzo. Intorno ai 12 vecchi in mammutone saltabeccano 6 giovani insocatores, lanciatori de sasocca, il laccio, lussuosamente vestiti, bianche camicie, scialli ricamati, bianchi fazzoletti intorno al giovane volto e argentee sonagliere di cavalli, ischiglias, a banderuola intorno al petto. È un teatro improprio questo, che ha ritualizzato in forma di azione scenica una cerimonia religiosa, allegoria e iconografia di un'antichissima cultura non ancora conclusa. Un teatro improprio, comunitario, sacro. Un teatro dove tutti sono allo stesso tempo attori e spettatori, guardano e sono guardati, e dove lo spazio scenico non è ancora un luogo chiuso, ma la piazza o la strada della comunità. L'immaginazione collettiva del teatro improprio carnevalesco, allora ed oggi, coinvolge, sconvolge e stravolge tutta la comunità. L'uomo che si traveste da bestia, il maschio che si veste da femmina, il plebeo che mette i vestiti del nobile, l'analfabeta che assume i panni del dottore, insomma, la maschera al posto del volto. Questo rito sacralizza l'azione scenica, genera terrori metafisici e terrori esistenziali, elimina dalla scena fittizia i colpevoli del male, evocando i propiziatori del bene. Questo è Francesco Masala, Cicittu Masala, una delle figure salienti del Novecento sardo, come scrittore, come pensatore controcorrente e come uomo politico, nell'accezione più pura del termine, di uomo della polis, che per lui era senza dubbio la Sardegna tutta. E da grande studioso della nostra isola ci ha lasciato molte riflessioni sulle nostre radici e sui nostri innesti, usando spesso anche il linguaggio della poesia, come nel brano che adesso ascoltiamo. Sa terra nostra è custa disisperada nurra de montes e nuragues fatos de vedra fúmica, nascidos que flores de lava e de trumento. Esas tancas de férula, sos canes de esa morte, nietos que esa notte urulan de sojorros de salud, bomban a sos tamburos, iniquian sos caditos arestes, salosas e sos gigantes a un famine de mortos. Gai es alle zenostra, cando sos pizos crescen, sos babos deben morre. Sa misera in cara e serva lua in buca, e mori rie rie, sul riso ruglia